andiamo avanti vai, fino alla cascatella andiamo avanti ragno saltare figaro anch'io ne ho mangiato due hai paura che c'è l'acqua figaro l'ha rientrita mi ricordi quant'acqua c'era qua ho attaggiato la pianta ma che bellissimo qua non mi piace e questo è da tornare è da tornare adesso ho un po' di dalla luce si l'hanno buttati dentro dopo hanno cambiato questo cambiati e buttati come tutte le cose non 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 dai metti giù la scaletta non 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 spostata su io l'altro giorno ma questo l'ha portato qua sembra che l'hanno messo lì apposta impressionante dobbiamo permettere dobbiamo metterla lì la scaletta non ci vuole più se tiriamo lì la mazzata lì ci passi da qua esatto e scendi perché l'acqua passa tutta da qua in giù capito ma come fai ad andare su di lì? bisogna accompagnarlo se noi diamo la mazzata quel pezzettino lì vai su dritto vediamo su così senza problemi si ma poi qui dove salti sopra con l'affareletto ma che cazzo fai atterri lì devi andare su là sai lo che è diventato acrobato tu che vai fino su là già devi arrivare qua te se la scaletta è la scaletta senza acrobato no no senza niente questo qua si è allargato eh non tocchi più le pedale qua no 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 sì sì ma anche questo qua si è scalato era fin